E' luce che abbaglia, stordisci e annulla, ogni angolo oscuro. E' raggio potente e tagliente, veggente di raro splendore, di raro splendore. E' raggio di raro splendore. Confida segreti e cristalli che adorano la sua perfezione. Confida la sua perfezione e il suo testamento assoluto. Confida ai cristalli. Perenne lui arde, si china rimbomba di mille parole. Il fiore di ghiaccio si scioglie e si fonde qual neve, qual pianto, qual lacrima pura, disse dai fratelli. Perenne lui arde, si china rimbomba. La sua perfezione e il fiore di ghiaccio si scioglie e si fonde qual neve, qual pianto, qual lacrima pura, pura. Confida ai cristalli che adorano la sua perfezione e il suo testamento assoluto perenne. Lui arde, si china, è luce che abbaglia e stordisce e annulla ogni angolo oscuro. È raggio potente, tagliente, veggente di raro splendore. Confida perenne. Lui arde, si china, il fiore di ghiaccio si scioglie qual neve, qual pianto, qual lacrima pura. Confida ai segreti e cristalli che adora la sua perfezione e il suo testamento assoluto perenne. Lui arde, si china rimbomba di mille parole. Il fiore di ghiaccio si scioglie e si fonde qual neve, qual pianto, qual lacrima pura, dissenta ai fratelli. Lui è luce che abbaglia e stordisce e annulla ogni angolo oscuro. È raggio potente, tagliente, confida perenne. Lui arde, il fiore si scioglie e si fonde qual neve, qual pianto. Lui è luce che abbaglia e stordisce e annulla ogni angolo oscuro. Perenne, lui arde, si china rimbomba di mille parole. Il fiore di ghiaccio si scioglie, si fonde qual neve, qual pianto, qual lacrima pura. Il fiore di ghiaccio si scioglie e si fonde qual neve, qual pianto, qual pianto, qual pianto. Grazie. Grazie. Grazie.